Tu però corre da Peppe, che se ci vanno le guardie, è la tragedia definitiva. Facci tu, che mi frega di Peppe, io vado a cercare Carmela. Au, vi è qua. Ma quale Sicilia? Questo non va in Sicilia. E allora che c'è noi? Io voglio tornare a casa mia. Con questo? Ma il merci locale arriva ai magazzini generali. Carmela, lassami. Armanicomio. Carmela, Carmela, onde vai? Carmela, Peppe, Carmela. Lasciatemi di sanorati, voglio tornare in Sicilia. Monaca mi ha fatto. Carmela, ragiona. Servette sullo cenere di vostra madre, giuraste? No, no, falso, io non giurai. Ah, allora vero è. Ladri siete. Carmela, io mi impongo come fratello. Ringata all'istante. No, maggiorenne, sogno. 18 anni, tengo. Caguale, la femmina è maggiore da 28.